Mai senza Monge Natural Super Premium, le crocchette made in Italy con prebiotici e la carne come primo ingrediente. Monge, il pet food che parla chiaro. Ben ritrovati a tutti qui su Radio Rossonera. È una mattina amara. Insomma, il Milan è stato eliminato dalla semifinale di Champions League. L'Inter va a Istanbul per giocarsi la finale. Il Milan resta a casa perdendo l'ennesimo derby, non riuscendo a fare un gol in 180 minuti e rendendosi pericoloso veramente poche volte. È stata una partita complicata, è stata una qualificazione molto complicata. Enrico Boiani, ciao. Ciao, buongiorno a tutti, ben ritrovati. Insomma, è il day after, che ancora forse è una sorta di onda lunga del post partita. La notte non ha, credo, portato grandissima consolazione, né credo abbia fatto passare troppa rabbia, barra delusione, barra quello che insomma è il sentimento di chi ci sta guardando, chi mentre ha semplicemente tifato Milan e oggi si ritrova qui. È ovvio che oggi è un mattino Milan che potrebbe durare un paio d'ore, 3 ore, potremmo andare avanti tanto tra la partita, quello che è stato della stagione, tutta l'analisi di quello che abbiamo fatto durante l'anno, durante la Champions League, le parole degli allenatori, le parole dei dirigenti. Insomma, potrebbe veramente durare un'infinità. Proviamo a riassumere un po' tutto quanto, facendoci aiutare anche dai giornali che hanno ripreso le parole. Poi, come detto, le ore le distribuiamo durante la giornata, perché tra lancio, talk e compagnia ne avremo tanto da vivere insieme, al netto di la stagione non è finita, perché se non torna in Champions League la stagione davvero prende una piega molto molto brutta, quindi bisogna andare in Champions League già da sabato con la Samp. Henry, com'è andata la notte? Beh, male, come può andare male? Non lo so, sono veramente faccio fatica a trovare delle parole diverse da quelle che abbiamo usato ieri nel post partita, anche perché dovrei farlo perché è il mio lavoro, però non ho rivisto niente, niente. E mi perdonerete, lo capirete, perché cioè, siamo tifosi come voi, siamo tifosi come tutti quelli che ci ascoltano e quindi ieri è stato difficile. È stato difficile aprire qualsiasi tipo di social e vedere giustamente anche, perché il gioco delle parti solo post, solo cose, solo riferimenti all'Inter che va in finale di Champions, ogni singolo angolo di mondo ovviamente ha visto questa cosa e quindi ogni singolo angolo di mondo ne ha parlato e questa cosa ha toccato un po' tutti, ecco, quindi è stata un pre-nottata, diciamo, una nottata non semplice e adesso proviamo a chiudere la stagione. Per quanto mi riguarda bisognava cambiare subito, anche per dare un segnale, ma era impossibile ed è impossibile farlo. Probabilmente non è stato fatto a gennaio, non si farà di certo a 3 giornate di campionato dalla fine. Però per me il rischio, paradossalmente, è quello di far peggio e di non andare in Champions League e di non arrivare nemmeno quinto, sperando che la Juve venga penalizzata, perché è una squadra che non ha più niente. È una squadra senza anima, senza idee, senza voglia, senza atteggiamento, senza cattiveria, senza modifiche, senza novità, senza neanche mosse disperate, senza niente, niente. È una squadra senza niente per il livello del campionato italiano e per il livello delle ultime partite. Una squadra di questo tipo perde anche a San Siro con una squadra già retrocessa. E il rischio c'è, non è che diciamo vabbè dai raga, però è già retrocessa, chi se ne frega, sono sempre quelli, andiamo in campo, Messias Diaz Leao, Salmaker Diaz Leao, olè, vogliamoci bene, palla Leao e speriamo, solita partita perché tanto la Samp è già retrocessa. No,
Cioè, con quello che abbiamo visto ieri, perdiamo con la Sampdoria in casa, perdiamo con la Juventus a Torino e rischiamo pure di perdere male, e perdiamo pure col Verona in casa all'ultimo. Io sono È vero, preoccupato, bisogna fare un po' una sorta però di switch, però. vediamo. Allora, è complicato, bisogna in questo momento, penso, più che altro stringere i denti e portare a casa i punti, tanto non c'è niente da costruire in queste 3 partite, se non provare a evidentemente togliere quello che è stata la partita di ieri dalla testa, perché se ti rimane pure la delusione di aver fatto o di non aver fatto, di essere uscito, la partita diventa pesantissima da affrontare. Al di là del fatto che, per fortuna, in teoria hai un avversario che è abbordabile, ma come hai detto tu, anche lo Spezia di 5 giorni fa in teoria era abbordabile, quindi, anzi meno, 4 giorni fa, era abbordabile, quindi bisogna comunque mettersi lì con la testa a lavorare e far bene, perché le partite non te le regala nessuno, l'abbiamo visto quest'anno con la parte bassa della classifica che ci ha portato via un'infinità di punti. Vado a mostrarvi quello che è un po' uscito su Gazzetta dello Sport, che in realtà è la somma delle parole di ieri sera. Ripartirei con cercasi gol, perché in effetti il Milan nelle ultime 3 partite ha fatto gol 0, 0. Non ne ha fatto un gol né all'Inter all'andata, né allo Spezia, né al ritorno all'Inter. Ha fatto 0 gol. Casualmente, tra Il l'altro, diavolo resta ancora secco, Lea non questo basta, ragazzo servono qui non rinforzi, c'era, 8 partite di fila, eccetera, eccetera. Dimmi, Henry. Casualmente sono tutte partite, tra l'altro, tra le altre cose in cui questo ragazzo qui non c'era, perché anche ieri ci hanno detto che c'era, l'hanno buttato dentro il campo, ma non c'era. Quindi, cioè, Sì, questo anche, fa anche ancora lì più bisogna riflettere fare. sul provino dell'andata, ma andiamo avanti. Ecco. O su premi vinti e millantate e flexate su premi vinti, ma si potrebbe andare avanti anche qui. Andrei oltre, andrei alle parole di Paolo Maldini. Va tutto al... no, non l'ha detto lui questo. Va tutto al diavolo. Maldini ora rischia, il divario è netto, serve investire. Ho parlato tanto, tantissimo. Paolo, magari oggi facciamo delle piccole clip audio, le mettiamo nel talk per provare a commentarle un po' insieme. Ti chiedo più che altro quella che ti ha colpito di più a questo punto. Chiedo anche a quelli che in questo momento ci stanno guardando se vogliono scrivere in chat cosa vi ha colpito di ieri delle parole di Paolo, giuste, Nei sbagliate, commenti però, cosa avreste direttore, la detto che chat non non ce avreste detto. l'abbiamo perché non siamo in diretta, sono sempre i commenti. Perché avessimo la chat saremmo in Ah beh, sì, diretta. certo, i commenti. Ecco, mi raccomando queste piccolezze. No, cosa mi ha colpito di più? Allora, era sacrosanto e giusto che andasse a parlare. C'è una cosa che mi ha colpito in positivo e una cosa che mi ha colpito in negativo. La stagione da 8, Paolo, io ti voglio bene, ma nemmeno ne vincessimo tutte e 3, le altre le perdessero e chiudessimo, secondi, terzi, neanche così per quanto mi riguarda sarebbe da 8, cioè non sarebbe neanche da 7. La stagione sfiora il 6 se giochi la Champions League l'anno prossimo, per quanto mi riguarda. 6 e mezzo perché sei arrivato in semifinale di Champions League. Quindi stagione da 8. Quello no. No, ma è una semplice media matematica, tra il 4,5, 5 del campionato, che non si può vedere finora il percorso in campionato, con quelle medie punti tremende, e l'ottimo percorso di Champions League. Fai la media, è presto fatta. Non viene di certo 8. No. E quella è la cosa che magari, ecco, storco un po' il naso. La cosa invece giusta che Maldini ripete, che a ogni intervista fa presente, a ogni pre o post partita fa presente, è che non siamo a certi livelli, per arrivare a certi livelli bisogna investire, l'ha già detto la proprietà e quant'altro, è quello, cioè quella roba lì su cui Maldini continua a diciamo battere il chiodo è giusto, cioè è così, è strano il contrario. Ha parlato tanto anche dell'allenatore, del fatto che soffriamo sempre troppo l'Inter, del fatto che, ma a parte quello, abbiamo perso un sacco di punti contro le squadre più piccole e non siamo stati in grado di affrontare le squadre più piccole. Paolo,
io lo so che l'hai rinnovato tu, l'hai scelto tu e quindi, essendo poi Paolo del cancro come me, difficilmente è uno che torna troppo sulle sue idee. Però ogni tanto Paolo, pure tu, fare un mea culpa, dire: "Ci fermiamo qui, è stato magari anche un errore fare un contratto così lungo", e provare a ripartire, e se no affondi con lui. È sempre il solito discorso. Si sbaglia, sono umani, sbagliano, possono fare, e perché sono molto bravi, molto spesso, molto bene. Ma ogni tanto si sbaglia perché non sono infallibili, non sono né divinità né statue di marmo pronte per essere idolatrate, sono semplicemente umani, molto bravi, spesso molto bravi, tant'è che sei qui dopo uno scudetto vinto in semifinale, ma nel complesso hai mostrato anche che qualche errore purtroppo si può fare, e se si fa, eh, o pensi che non sia un errore e tiri dritto, lecito, hai tu il pallino in gioco, poi come al solito si tira una linea in fondo alla stagione e si valuta, oppure se si pensa di dover fare qualcosa di diverso rispetto al passato, si dice ragazzi, non è andata, fatto con le migliori intenzioni, però abbiamo sbagliato. Io voglio aggiungere una cosa, Capita, voglio pazienza. aggiungere una cosa Simo, sulle parole di Maldini. Maldini è quello delle parole di ieri, sicuramente. Sono dichiarazioni pubbliche, okay, che è tenuto a fare perché il Milan è appena uscito con l'Inter in semifinale di Champions League, quindi è sacrosanto. Quindi tutte le parole che ieri ha detto Maldini le prendiamo, le analizziamo, le facciamo sue perché sono uscite dalla sua bocca. Maldini è anche quello che, inquadrato a Spezia, è molto innervosito Certo. e dal labiale si legge: "Ma come C puntini puntini si fa?" No, Quindi è ovvio che le parole di ieri va fatta la tara. esatto, quello volevo Come intendere. quando un dirigente va davanti alle telecamere e conferma l'allenatore dicendo gode della più grande stima del club, e poi magari la partita dopo perde e viene esonerato. Quindi insomma, bisogna sempre fare la tara di queste parole a 3 giornate dalla fine e una Champions da conquistare, quindi bisogna essere ovviamente non troppo così, dare il giusto peso, perché le ha dette comunque Paolo, poteva anche non dirle proprio, ma le ha dette e quindi Certo. vanno pesate per quello che sono. Io il più deluso del mondo, Pioli grandi in Champions, ma qualcosa ci è mancato, abbiamo dato tutto, non parlerei di poca voglia, è vero, però che in campionato abbiamo faticato. Mi congratulo con l'Inter, sono le parole di Cardinale, ma vabbè, pazienza. Io mi concentrerei più sul mister, Io che lascerei commentare a te, onestamente, perché io è meglio che non commento, come ieri sera. Ma l'ho detto ieri, in parte come quello, è la stessa cosa che ho detto ieri, purtroppo si sbaglia. In questa stagione il mister molto probabilmente, anzi senza molto probabilmente, ha più sbagliato che fatto bene, e invece l'anno scorso ha fatto più bene che male. E a me sembra che quantomeno il primo ciclo di Pioli sia finito qui, non c'è più niente di base, di innovazione, di spinta, di tutto. Si è finita la benzina. Ora, se vogliamo andare avanti con la stessa macchina, va A, messo più carburante, diverso da quello che abbiamo, B, nel caso, fatto il tagliando, ma per davvero, sia a Rosa che allo staff che al mister stesso, che insomma ha proposto un gran calcio per 2 anni e nell'ultimo anno invece si è affidato tanto, troppo ai singoli, riducendosi a giocare con 11 giocatori, perché i singoli più forti erano gli 11 titolari, e una volta che ti mancano gli 11 titolari, il gioco delle individualità non paga più a quel punto, sia per infortunio che per scarsa brillantezza, tipo vedi Teo, tipo i giocatori che sono infortunati o che devono giocare per forza perché sono i titolari inamovibili come Giroud. È un gioco molto rischioso quello di affidarsi solo e soltanto all'individualità, se non è una rosa ampia, larga e tutta di alto livello, perché un conto è giocare con i singoli
avendo 16, 17, 18 titolari quasi tutti pari livello. Sì, se il Real Conte Madrid farlo con una rosa giochi coi così. singoli, anche chi se ne frega, cioè nel senso, sono tutti dei fenomeni, li mandi in campo, giocano, cioè non è complicato farli giocare assieme, Benzema, Vinicius, Modric, Camavinga, eccetera, cioè con tutto il bene che voglio a Carlo, che è un allenatore straordinario, però nel senso non è come allenare altre squadre, è ovvio. Tu hai allenato così il Milan, dei Messias, dei Krunic, dei Thiaw, dei Tomori, di questi giocatori qua, dei Brahim Diaz, degli Giroud a 37 anni, di individualità nei 2, forse 3, di quel livello o di alto livello. Gli altri non possono reggere su questo confronto. Difficilmente riuscirò anche nel corso di questi giorni a commentare le parole di Pioli, perché in questa stagione, dopo figure orride e orribili, e ne abbiamo fatte tante, e quella di ieri è un'altra per quanto mi riguarda, solo e soltanto dopo quel Milan-Sassuolo 2-5 abbiamo sentito un no sbagliato. Sono sempre quelle mezze frasi, no? Ci è mancato qualcosa, dobbiamo fare meglio, dobbiamo essere più Chi? Cioè questo plurale, chi comprende? Tutti? Tu e i giocatori? Tu e i giocatori della società? Un briciolo di responsabilità personale ogni tanto c'è? No, non c'è mai stato, c'è stato solo in quella partita lì. Ho ancora due cose da mostrare. Uno, rapidissimi, perché quando piove diluvia. Benasser almeno fuori 6 mesi per l'operazione alla cartilagine del ginocchio. Abbiamo avuto ieri il dottor Marco Marano. Se qualcuno se l'è perso, se lo può recuperare in podcast anche, che uscirà a breve. Quindi il doc ci spiega esattamente cosa ha avuto Benasser. Se volete riascoltarvelo, lo trovate lì per anche i tempi di Mandiamo un grande recupero e la abbraccio a particolare. Isma, mandiamo un grande abbraccio a Isma, e sperando che possa tornare e che si possa, diciamo, sistemare tutto, perché non è un infortunio semplice questo della cartilagine. E ieri appunto c'è stato il doc Marano, oggi lo troverete anche in podcast. Speriamo appunto che possa tornare tutto ok, con il suggerimento alla nostra dirigenza che Benasser è il tuo centrocampista titolare, è quello che quest'anno forse tra i centrocampisti ha fatto meglio. Non è che volemos bene ai Krunic e Pobega, ragazzi. Questo No, qui, spero di no. questo che è il tuo titolarissimo, sta fuori almeno 6 mesi, ok? E tu, a prescindere da Benasser, cioè con Benasser sano, già uno lo dovevi comprare di centrocampista con caratteristiche diverse, magari più fisiche, più di interdizione, però lo dovevi comprare. Quindi mi raccomando, e ci siamo capiti. Chiudiamo con i voti di Gazzetta. Pioli prende 5, Tonali 6,5 e Diaz 4,5. Il migliore è Sandro per Gazzetta, il peggiore è Diaz. Maignan prende 6, così come quasi tutta la difesa tranne Teo, dato male sia all'andata che al ritorno. Giroud prende, Krunic prende 6, Messias 5,5, Leao 5 al pari di Oligi. Kalulu 4,5, a cui è un po' data la colpa del gol di Lautaro Martinez, senza voti 2 cambi, anche perché il gol di Lautaro Martinez arriva al minuto 74 e noi i cambi li abbiamo fatti quindi al minuto 75. Questo perché li stavamo preparando, non so che cosa, forse per fare la terza partita con l'Inter, ma va bene così. Evidentemente se si vuole sempre aver ragione, va bene così. Henry, sui voti riflettono una partita
Diciamo così che Alcuni, per per quanto mi 70 riguarda, minuti è sono andata stati via. troppo larghi. Quello di Pioli, per quanto mi riguarda, è troppo largo come voto, anche quello di Teo. Troppo larghi, onestamente. Non me ne frega mai niente dei voti, però se dai 4,5 a Brahim Diaz, che è stato il peggiore in campo per quanto mi riguarda nel primo tempo, se dai 4,5 a Brahim Diaz e a Kalulu non puoi dare 5 a Teo. Cioè, no, perché la partita di Teo è ignobile. Non puoi dare 5 a Pioli, perché? Non lo so. Vabbè. Non so. Harry, noi siamo arrivati in chiusura. Noi ci Sì. ritroviamo come al solito tra un'oretta circa con Chiama Milan. Ci ritroviamo alle 13 con Lancia, alle 16 il Talk, alle 19 c'è Filo Rossonero come al solito alle 19. Quindi la stagione va avanti. E tra poco è finita, fortunatamente, aggiungerei. Grazie a tutti, mi Ma deve raccomando, finire bene. like, supportateci ragazzi, diteci la vostra sotto nei commenti, su ovviamente ieri, sul finale di stagione, su Pioli, sulla squadra. Ragazzi, io ve lo dico, oggi si può essere contenti non credo, però oggi si può essere, diciamo, col mood, va bene, ma siamo arrivati fin qui, il percorso, eccetera, o col mood disastroso, catastrofico. Ognuno, come sempre, liberissimo di viverla come vuole. L'importante è che ognuno sia libero di viverla come vuole, cioè non attacchiamoci tra di noi. Se uno vuole essere ok, come per esempio Carlo ieri al post, va bene, ognuno ha le sue idee. Se uno vuole essere drammatico, catastrofico, e va bene anche quello. Ognuno deve vivere come vuole. Ciao. Grazie a tutti, ci ritroviamo tra poco. Ciao ciao. Mai senza Monge Natural Super Premium, le crocchette made in Italy con prebiotici e la carne come primo ingrediente. Monge, il pet food che parla chiaro.